In Italia diciamo spesso che l'amore si deve dimostrare più che dire. Quando arriva febbraio, con San Valentino alle porte, i miei studenti si incuriosiscono e iniziano a chiedermi: ma come si esprime davvero l'amore? Quali sono le frasi che usate di più voi italiani? Festeggiate San Valentino in Italia? In italiano ci sono moltissimi modi per esprimere affetto, amore, tenerezza. Alcuni dolci, altri poetici, altri ancora decisamente più italiani. Oggi ve li faccio scoprire insieme a un viaggio tra tradizioni, parole d'amore, storie che hanno fatto la nostra cultura italiana. La storia di San Valentino. San Valentino era un vescovo del III secolo, famoso per aver celebrato matrimoni segreti tra giovani innamorati e aver unito coppie che altrimenti non avrebbero potuto sposarsi. Secondo la leggenda, avrebbe persino ridato la vista alla figlia di un suo carceriere, scrivendole un biglietto firmato "Il tuo Valentino". Da qui nasce la tradizione dei messaggi romantici e delle lettere d'amore in alcuni paesi. Devo dire però che qui in Italia, di solito, non si regalano cartoline romantiche con su scritto "il tuo Valentino" o "la tua Valentina", "your Valentine", bensì si dona qualche pensierino, anche solo fossero dei cioccolatini o dei fiori. Ti amo versus ti voglio bene, la distinzione italiana. Arriviamo al punto cruciale, quello che a volte manda in confusione gli studenti stranieri. In italiano, ti amo e ti voglio bene non sono intercambiabili. Ti amo, amore romantico, profondo, di coppia, si usa meno spesso di quanto in generale si pensi perché ha un peso emotivo molto forte. Ti voglio bene, amore affettivo, familiare, amicale. Si usa con genitori, fratelli, amici intimi. Ti voglio bene significa I care about you deeply, un sentimento sincero, caldo, affettivo. Voi siete cresciuti sentendo quale delle due espressioni? O meglio, esistono due espressioni simili nella vostra lingua o, similmente all'inglese, avete prevalentemente una espressione? Altri modi autentici per dire ti amo senza dirlo davvero. Gli italiani sono creativi anche quando si tratta di amore. Come abbiamo detto, ti amo è una frase che usiamo meno spesso rispetto all'inglese I love you. Per noi è un'espressione importante, solenne. Non significa che voi non possiate dirlo presto. Ognuno vive i sentimenti come vuole. Però esistono delle alternative più morbide che gli italiani possono usare all'inizio di una relazione. Mi piaci davvero. Mi fai stare bene. Sto bene con te. Voglio conoscerti meglio. Mi piace come mi fai sentire. Ecco, sono frasi che aprono la porta all'intimità senza esagerare troppo, soprattutto agli inizi di una relazione. Quando il rapporto invece comincia a solidificarsi, ecco che possiamo usare anche altre frasi per accompagnare un ti amo. Ti adoro, mi fai sentire a casa, sei importante per me, sei il mio porto sicuro, sei il mio mondo. Dopotutto, alla fine basta un po' di fantasia e le parole si combinano per spiegare al meglio i propri sentimenti. E voi quali frasi affettuose usate con i vostri cari? L'amore nella lingua quotidiana. Diminutivi, vezzeggiativi e vocativi.
Un'altra caratteristica tipica dell'italiano? I vezzeggiativi e i nomignoli. Gli italiani non dicono solo amore, dicono amoruccio, tesoro, tesorino, tesoruccio, cucciolo, vita mia, cuore mio, piccolino, principessa. E chi più ne ha ne metta. Li usano anche i genitori con i figli, i nonni con i nipoti, le coppie e anche amici quando sono molto legati. Sceglietene uno che sentite naturale, oppure createne uno che esprima al meglio tutto quello che provate. L'amore nella cultura italiana. Storie famose. L'Italia è la patria di alcune delle storie d'amore più famose al mondo. Ma non solo amori romantici, anche amori familiari, fraterni, profondi. Paolo e Francesca. Dante li racconta nel quinto canto dell'Inferno, come due amanti travolti da una passione proibita. Si innamorano leggendo insieme una storia d'amore, quella di Lancillotto e Ginevra, e quel libro diventa il loro complice. Quando il marito di Francesca scopre il tradimento, li uccide entrambi. Dante li descrive con grande compassione. Sono colpevoli, ma profondamente umani. Dante e Beatrice. Qui l'amore cambia completamente volto. Dante la vede pochissime volte nella vita reale. Nella Divina Commedia, tuttavia, Beatrice diventa guida spirituale, simbolo di un amore che eleva, che porta a qualcosa di più grande. Un amore che non si consuma, ma che trasforma. Petrarca e Laura. Un amore forse mai realizzato pienamente nella realtà, ma vissuto nella poesia. Petrarca dedica a Laura sonetti pieni di nostalgia, desiderio, adorazione. È l'amore distante, quasi irraggiungibile, che però ispira bellezza e parole. Romeo e Giulietta. Sì, lo so, l'opera di Shakespeare. La storia però è ambientata a Verona. Profondamente radicata nell'immaginario italiano. L'amore giovane, impetuoso, assoluto, che sfida le famiglie e il destino. È un simbolo universale dell'amore che sì, nasce troppo in fretta forse, ma che rimane eterno nella memoria collettiva. Garibaldi e Anita, una delle storie d'amore reali più epiche e italiane di sempre. Si incontrano in Sud America e si innamorano. Combattono insieme, viaggiano, fuggono, si sostengono come compagni di battaglia e di vita. Anita cavalca incinta, attraversa fiumi, affronta la guerra al fianco del suo Giuseppe. Quando lei muore, Garibaldi la chiama la compagna della mia vita e delle mie battaglie. Questo è l'amore coraggioso, appassionato, quello che unisce ideali, vita quotidiana e destino. Queste storie ci ricordano che nella tradizione italiana l'amore romantico può essere passionale, tragico, spirituale, ideale, ma non dimentichiamoci anche dell'amore familiare e fraterno, di cui abbiamo molti esempi nella letteratura italiana e anche nella realtà. Pinocchio e Geppetto. Forse una delle immagini più tenere dell'amore padre-figlio nella nostra letteratura italiana. Geppetto crea Pinocchio dal nulla, lo cerca quando scappa, lo perdona quando sbaglia, lo aspetta quando scompare. È un amore che insiste, che non si arrende, che dà sempre una seconda possibilità. Nicol e Alberto Finzi-Contini ne Il giardino dei Finzi-Contini. Questo fratello e questa sorella, uniti da un legame profondo, fatto di protezione reciproca, di un mondo intellettuale condiviso. In un periodo storico difficile, il loro rapporto diventa rifugio, identità. Vi consiglio veramente di leggere questo romanzo se non lo avete ancora fatto. La famiglia dei Malavoglia in Verga. Qui l'amore familiare non è fatto di gesti affettuosi, ma di solidarietà, resistenza, sacrificio.
Padron Tony cerca di tenere unita la famiglia nonostante tragedie e povertà. È l'amore come responsabilità, come legame profondo che cerca di tenere insieme tutto anche quando sembra crollare tutto. Ecco, queste storie mostrano come per gli italiani appunto l'amore non sia solo romantico, è famiglia, legami, responsabilità. Forse per questo appunto in italiano abbiamo sfumature diverse per indicare i sentimenti. Ci servono per raccontare tutte queste forme diverse di amore. Spero che questo viaggio nell'italiano dei sentimenti vi abbia fatto scoprire parole nuove e storie nuove. Volete continuare a imparare? Entrate nella mia free library per scaricare materiali gratuiti e testare il vostro livello di italiano. Fatemi sapere nei commenti quali delle storie che vi ho citato sopra vi interessa di più e quale invece conoscete già o avete già letto. Io, Susanna, vi ringrazio per avermi fatto compagnia in questo video e ci vediamo la prossima volta. Ciao!